Guarda, guarda cosa c'è Cosa c'è? Vieni qua Dai Vieni Prendi il tuo cuin del Breno Vai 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 Shasha Shasha Vieni qua Vieni qua È felice Vai Vai, vai, vai Vieni qua Hai seguito Hai seguito Bravo Devi togliere i tuoi piedi Sei seguito Sei seguito qua Bravo Shasha È arrivato il momento di Shasha Dove vai? Bene It's the third time Dove vai It's the luckiest dog in the world It's time again to go out Sei contento? Sei contento? Sei contento, Shasha? Vieni qua This is the This is the Come si dice manovra? Non parla in italiano Questa è manovra per Mettere in benzeretta Shasha Vieni qua Su Bravo Bravo Shasha è come ogni giorno Non è che oggi c'è qualcosa di speciale Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Tivari in manovra per Vieni qua Tivari in manovra per Tivari in manovra per Vieni qua Vieni qua Tivari in manovra per Contento Let's see if Shasha will Shasha no Shasha no See a new friend Is this a new friend Non si fuori Non si fuori Non si fuori Alla mamma Alla mamma Hello Hello Shashi Shasha Bravo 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 Wow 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 Grazie a tutti. Dov'è? Vai, vai, vai. Vai a cercare il papà. Vai. Bravo amore di mamma. Bravo, bravo, bravo. Sì, c'è. Andiamo? Andiamo? Sì, c'è. Andiamo a cercare il papà. Andiamo a cercare il papà. Bravo qui. Bravo dietro. Vieni qua. As you can see, I'm a bit allergic. Allergic in this periodo. Vieni qua, Gizetto. Vieni qua. Vieni qua, dai. Non vuole. Vai. Bravo. Bravo, Gizetto. Bravo. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua.